Io sono tutto tuo, e tutto quanto posseggo te lo offro, amabile mio Gesù, per mezzo di Maria, tua Santissima Madre. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Maria ti amo, portami Gesù. Con te madre vado nel mondo per sfamare la sua fame e dissetare la sua sede d'amore. L'amore che lui si attende da chi ancora non lo conosce e non lo cerca. L'amore che lui si attende da chi ancora non lo conosce e non lo conosce. L'amore che lui si attende da chi ancora non lo conosce. Portami Gesù. Maria ti amo, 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 portami Gesù. e sarò benedizione per tutti coloro che lui mette sul mio cammino. Portami Gesù. e sperimenterò la bellezza di incontri veri e significativi. Maria ti amo, portami Gesù. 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 Ho bisogno del suo amore e della sua tenerezza per sciogliere il mio cuore racerato dal peccato. Ho bisogno di lui per saper ridonare il suo amore agli altri. Maria ti amo, portami Gesù. Maria ti amo, portami Gesù. Maria ti amo, portami Gesù. Laura ti amo, portami Gesù. Maria ti amo, portami Gesù. Maria, ti amo, portami in Gesù, Maria, ti amo, portami in Gesù. Maria, ti amo, portami in Gesù, aiutami ad imparare da te, madre, che non hai chiuso il cuore e non hai odiato davanti alla pudeltà del tuo figlio torturato e ucciso. Con il cuore trafitto hai continuato ad amare e hai conservato la fede. Maria, ti amo, portami in Gesù. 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 Grazie.